Io pronuncio il tuo nome nelle notti oscure, quando giungono gli astri a bere nella luna e dormono i rami delle fronde occulte, ed io mi sento vuoto di passione e di musica, folle orologio che canta antiche ore defunte. Io pronuncio il tuo nome in questa notte oscura e il tuo nome mi suona più lontano che mai, più lontano di tutte le stelle e più dolente della mite pioggia, ma ti amerò come allora qualche volta che colpa ha commesso il mio cuore e se la nebbia si scioglie, quale nuova passione mi aspetta sarà tranquilla, pura, se potessi sfogliare la luna con le dita. Grazie.